You're approaching a twisting storm. Please exercise caution. Sì. Perfetto, ferma. Tornado! Oh. Dove? Minchia, è vero, no, piccolino. Madonna, come bello questo! Oh, vai! Wow. Oh, la Madonna, ciao! C'è corrisponde più uscito, la vengono nera. E poi dopo No, beh, come il tuo vengono. Però non capisco perché. Madonna, come si vede ora? Dio come ruota! Oh! Molto meno! Dio come cazzo ruota! Oh, porca troia! Tanto ormai il vetro l'abbiamo rotto. Dio! Ok! Peggio quasi con questo. Oh! È caduta una grossa. Ehi! Arce! Tornado fest, eh? Yeah, this is the 7th! Cosa ti avevo detto? Ne manca ancora una e siamo al 10. I'm not counting anymore. Wow! Look at the rotation! Yeah, it's beautiful, Ne è caduta una gigante, cazzo. Guarda la debris che vola! Oh, look at that! Holy shit! Man, you know where we are now? Attica! Look at the funnel above! Wow! Oh man, it's amazing! Oh, look at the debris in the air! Hit something! Big air! Big air! Watch your head! Oh, Look the monster! holy shit! Whoa, look at the funnel, how big it is! Whoa! Holy shit! My best tornado ever! Mine too, man! Look at this!
It's unbelievable. That is just amazing. Eccomi. Madonna Vale, che cos'era? Guarda adesso lì sotto come ruota. Non so. Woohoo! Io faccio le foto, te fai i video. Sì, assolutamente. Guys, let's go. Listen to the hail. Ok. Are you sure? Yes, listen to the hail. Do we speak hail? Yeah, maybe we could Yeah, let's go a bit to the east. east Nice. to the south. South. Sorry. Because I don't have windshield anymore. I destroyed. Wow, look at the debris on the ground. Oh, that is amazing. Shit! L'hai preso in Let's go, testa? guys. No. Let's go. Cazzo. Let's go before it's too late. Sorry. Continuiamo a fare un pezzo di video da qui, però. Twisting storm. Please exercise caution. Manda i tergicristalli, Vale. Dio, che tornado. Lui sta andando. Chi? Marco. No, lui no. Mi dispiace, ma io questo non me lo perdo. Vale, fai le foto. Faccio le foto. Minchia ragazzi, che roba che... You're approaching a twisting storm. Please exercise caution. Ma che roba è? Sì, ma cioè, è pesante sta grandine. È molto pesante. Ma stai dentro? Eh? Stai No, le dentro? faccio da qua le foto. Ah. Ma gli altri sono dietro? I tedeschi. Marco è andato. Tanto si vede bene anche tramite... Guarda che debris che vola! Hai visto? Sì, ma anche prima c'erano pezzi che volavano. Ragazzi! Questo sì che è bello, cazzo. Mamma mia, sta tirando su roba. Cazzo fa? Mi devasta. Ma è enorme adesso, eh. Questo si chiama un tornado, cazzo. Guarda sotto. Oh! Lo sta venendo addosso però. Sì? Beh, vabbè, adesso abbiamo tempo di girarci. Si sta arroppando un po'.
Questo è il sogno della mia vita, fare un video così. Questo è il sogno della mia vita. You're approaching a twisting storm. Please exercise caution. Sì. Abbiamo distrutto la macchina davanti. Sì, ma guarda adesso che debris. Ma lo vedi? Io? William, vieni più indietro. Mamma mia la debris! Senti il rumore del tornado! Io? Come ruota? Ma lo senti il rumore? Guarda i vortici dentro! No, che spavallo dentro! Multiple vortices! Ma il rumore è impressionante! Yeah, multi-vortex tornado! Madonna, guarda dentro, guarda dentro! Madonna, sta cazzo di macchina fotografica! Questo è il più bello! Adesso si arriva da di là la pioggia e la grandine purtroppo, c'è l'RFD che ci prende in pieno. Guarda che roba cazzo! Puttana, guarda qui c'è qualcosa che sta volando. Occhio che adesso si arriva l'RFD da di là, eh!
ma tra l'altro quando è tornato? No, no. Dai, così vicino! Sì, forse un po' troppo vicino. Dio! Vale, bisogna scappare via. Cazzo, siamo via via da qui. Fai 100 metri in avanti. Avete fatto foto o video voi? Guarda che adesso attraverso la strada. Polizia. Minchia, bisognerebbe tornare indietro adesso.
Torniamo indietro? Torniamo indietro?